Oggi noi andiamo alla Luxury Flipper E per la precisione dobbiamo iniziare dallo yacht Dallo yacht, esatto, dobbiamo pulire lo yacht come dicevi E questo è il figliolo che ha fatto disastro Dunque dice Jimmy ha approfittato dell'assenza del padre per organizzare una grande festa sullo yacht di famiglia Non c'era fine al grande divertimento Proprio come il caos che ha lasciato sul posto A questo punto il nostro giovane socialite ha bisogno di qualcuno che accetti di ripulirlo prima che suo padre ritorni Fortunatamente il tour di concerti in cui si trova attualmente durerà un'altra settimana Quindi noi andiamo a spalare tutto lo sussume Ma quanto ora ha sporcato sullo yacht? Che meraviglia! Beh ha sporcato abbastanza te lo dico io Vediamo Vediamo un po' come Questo intanto è lo yacht Vediamo qui Eh ammira ecco il mio yacht Sì tecnicamente è di mio padre Sì ma è come se fosse mio no? Ma dai ormai è quasi mio Che brutto Sa come l'ha trattato? Ho invitato alcuni amici e la festa è stata epica Mi sono divertito di brutto Spaccato tutto Ah vedi io sono piuttosto popolare Però ci siamo divertiti Ecco qua Questo è quello che hanno fatto Io non voglio sapere che hanno fatto Hanno fatto di tutto e di più mi sa Appena ricevuto un sms Che il padre ritorna prima Ah Oh no Adesso deve pulire tutto Allora io Per dispetto non gli pulerei niente Però vabbè Allora Ti paga? Faresti bene Ovviamente ci paga Ti paga tanto? Oltretutto Diciamo che i nomi dei personaggi Che gli vengono dati Sono dei nomi modificati Di personaggi che esistono davvero Qua dobbiamo ripulire tutto quanto Abbiamo un budget Quindi noi non possiamo superarlo Generalmente però dobbiamo solo pulire Non dobbiamo vendere niente Quindi dovremmo stare a posto Qua è un delirio Fa tutto veramente schifo Ma scusa Ma tu hai rispetto Ma guarda che schifo Cioè guarda qua Non ho fatto quella cucina Ma lei ha dato fuoco Scusa eh Guarda io non ne ho Una più palida idea Però guardate cioè Quanto è scassato sto coso Certo Oh mio dio Non si apre più Allora qui infatti Dobbiamo vendere questo E dobbiamo vendere anche il forno Perché veramente Ha preso fuoco Palesemente Dai Guarda qui che macello No che schifo Guarda che schifo Che hanno fatto Guarda qui scatole Di cibo Oddio Guarda quante bottiglie Oddio Raga è veramente Non schifo Mamma mia che schifo Guarda qua Vetri ovunque Ma hai invitato gli animali Non gli amici Ma infatti Cioè ma che razza Cioè anche se è popolare Ma che caspita è Sei un animale Però cos'è qua Oddio Cioè macchie di vino Meglio non saperlo Non vogliamo sapere È vino è vino E vedi ci sono botte di bottiglie Di vino Quindi deve essere per forza vino No C'è scappato anche Morto qua in mezzo Spero di no Oh no Prego Dunque Quella è un'altra casa Anna Giusto Quella era un'altra Veramente c'era un'altra casa C'era scappato Mamma mia te la ricordi Di brutto Madonna No non diciamo Che la possiamo fare No non diciamo niente Ma una casa Cioè ci sono Le case che si possono comprare Tutte nascondono qualche segreto E ce n'è una E ce n'è una Una in particolare Nasconde qualcos'altro Ce n'è una Esatto Che ne nasconde uno un po' particolare Di segreto Però Vai Lo vogliamo sapere Mamma mia Lo vedremo Lo vedremo Dunque qua Questo Schifo Qua Ok Oddio mio Ma in mare Non ci sono i pescioni Vero? No Guarda Dopo prima C'è un po' il trauma E tipo A me quest'acqua qui No non mi piace No è meglio non guardarla Già Un attimo dicevo Ma si dai Però Se la devo proprio Diamogli una chance È un po' il tiro No no grazie Se sto in una barca No Però se sto in acqua si Anch'io Se sto sulla barca Non mi fa impressione Cioè anzi Addirittura il mare mosso A me non fa nulla Sto tranquilla Però Se devo guardarla Non la guardo Non la guardo Guardo in distanza Distanza non mi fa brutto Però Il tavolino lo mettiamo in mezzo qua Sì E mettiamo anche questa Abbiamo anche messo in ordine Siamo stati dei bravissimi Ma infatti Questi ci devono pagare un bonus Ecco qua Oh Là Qua Oh che bello È pulito Qua è tutto in ordine Ora entriamo Che schifo Qua si semiamo tutte le poltrone Questa non ho capito Anche dalla zona del capitano Ma perché Ma che ne so Ma a parte che ce ne so due di zone del capitano Io sta cosa pure non ho capito È un yacht ricco Perché al piano di sopra ce n'era un'altra Vì Ma poi da quando il capitano sta seduto Eh Per guidare Cioè non lo vede Si mica in macchina Vabbè è uno yacht Quindi Insomma Deve essere comodo anche lui Sì infatti stanno comodi tutti qua Ah puliamo tutto Qua le sedie tutte rovesciate Qui Il brutto è che qua Tipo tutte queste bottiglie Cosa del genere Dobbiamo metterle a posto E io le metterò tutte a posto Nel mobile Sì Che bello Oh no Anna Mi sembra eccessivo Lasciate là Oh vendile Pulire tutto Devo pulire No le vendiamo Anna Non ti preoccupare Fa zitto Devo pulire tutto Oh no Sporco Oh no deve pulire Il pulisci Puliamo Sì Quelli sono rifiuti Aspettate Che adesso pulisco Ecco qua Che bel ripiano però Pulito Vero Aspetta che tolgo questo schifo Ok C'è altri rifiuti Altro zozzo Ma basta Che schifo Ma che senso Dov'è la luce Ma è qua sotto Non c'è più Ma è qua sotto La luce Ha tipo i led Nelle mensole Sì Mi sa di sì Che figo C'è un altro Oh no C'è un rifiuto E non so dov'è Forse è il cucchiaino Aspettate Allora fatemi sistemare le sedie Mettiamo una qua Perché da questo lato Tre sedie Raga non ci stanno bene No è brutto Buttiamola via una Non si può Butta via Mettiamo qua Ecco così Opla Ok Dai ci siamo Ci siamo Dov'è il rifiuto Vedete un rifiuto Dov'è finito Lo vedo Un puntino È qui Buocchiere Ma guarda dove era Ma era nascostissimo Di qua abbiamo La camera E vabbè Che bello sto di affà Raccogliamo tutto lo schifo Che schifo Mutande C'erano No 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 Reggiseni No Ma che è successo Pizze No ragazzi Aspettate Pizze ma perché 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 Le chitarre del padre per terra È finito I premi del padre per terra Non lo voglio sapere Ma guarda Io farei la snitch Di brutto Peccato che mi paga E quindi non posso Dunque Anche che quei dischi Credo che valgano Un bel po' eh Ok Mettiamo la chitarra qui Ok Perfetto Qua abbiamo Un disco d'oro Che rimettiamo Al suo posto Qua E qua abbiamo Un disco d'argento Che rimettiamo Oppure di platino Oppure di platino Dice bene Qua Come Non si mette Così Ecco qua Il letto è fatto Guarda qui Hanno fatto i graffiti Sul quadro Ma sono scemi No ma pensavo Fosti fatto apposta È vero Pensavo anch'io Che schifo Che schifo Qua puliamo tutto Le chitarre Puliamo tutto Sembra essere tutto pulito Puliamo anche il quadro Qua Quest'altro disco Qua puliamo tutto Tutto C'è il bagno Io accendo la luce Perché voglio vedere Ah Bella stanza Vabbè Raga Che ve lo dica fa Mutande Reggiseni Quanto si capisce niente Ma perché Mi aspettevo quasi peggio Qua si apre Non si apre Ok Meno male Qua tutto pulito È pulito In ordine È pulito Ok Ci sono mantenuti Sul bagno Bellissime queste piastrelle Prendiamo nota Ci devono aver giocato Ad una festa L'hanno distrutta In realtà è decorativa Questa ancora Ma non vi preoccupate Ora vi faccio vedere Dunque Cominciamo col pulire Vedete qua possiamo fare Ristrutturazione Ed è bellissimo Puoi pulirlo Sì faccio tutto Perché prima House Flipper Era da semplicemente Raccogli la monnezza Pulisci e via Adesso si fa di tutto È voluto Allora Lavoriamo E qua Smerilliamo Oddio che bello Sì smerilliamo Sì ma è spettacolare Questa funzione Che bello è Tutto quanto Qua smerilliamo Voglio fare un estralatore Per tutta la mia vita Sì Tutta nessuna traccia Nessuna traccia Facciamo tutto bello pulito Si può girare Ecco qua Ok Qua Facciamo tutto così Tutto il lato Ah Tutto all'interno di qua C'è altro E le punte Sì Non lo dovresti girare Ora lo ruotiamo Ed eccolo qua Di nuovo Grazie Ah Bello È rilassantissimo Che bello Lo farei io Fatto Sì Allora senti ciccio Mi stai veramente Facendo vendire l'anze Vuole il colore Il poverino Fai sembrare che sì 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 Non ti preoccupare Stai parlando con un professionista Qui È altro che Dunque Possiamo farlo O Lucidando Quindi lasciandogli il legno E in teoria Dovrebbe essere il legno Perché qua vediamo Il pezzo vecchio Era il legno Altrimenti possiamo farlo In colori bizzarrelli A provarlo come vuoi Oppure ci abbiamo Una linea guida No No Facciamola rossa e blu Se lo facciamo diverso Almeno il padre Se ne accorge per bene Vediamo Oh questo è un bel Oh ma che bello Ah lucido Sì Che bello Guarda lì Che bello Qui avevamo pulito Sono sicura Ok basta Finito Ok Vediamo Quanto ci ha dato Non l'ho letto Vediamo Uh Bello Guarda com'è bello Ora Dobbiamo riportare A nuovo Che meraviglia Cioè guarda qua Che bello Tutto pulito Oh Che meraviglia Raga che bello Mamma come l'ha conciata Che ordine Mamma mia che bello l'ordine Come si fa avere uno yacht E tenerlo in quel modo Io guarda Veramente oscena Come cosa È un insulto quello Non mi ricordo Quanto mi ha pagato Sta bettola Deve sparire Perché non la sopporto più Vi auguro buonanotte E ci vediamo domani Ciao